Ma ciao a tutti amici da Napoli l'87, ma voi veramente credevate che questo Napoli rimontava, anzi faceva un gol senza subirne due dall'Atalanta, che poi ne abbiamo subiti tre? Ma voi veramente pensavate di passare in finale contro l'Atalanta, contro una squadra che gioca meglio di noi, contro una squadra che gioca a calcio, mentre il Napoli nemmeno sa più cosa significa giocare a calcio? Perché ragazzi abbiamo Bakayoko che ancora una volta cammina in mezzo al campo, il peggiore di tutti, per non parlare di una difesa scandalosa. Maksimovic e Rachman, due e merda, non se ne salva uno. Mario Rui, un terzino che non serve, Di Lorenzo che cosa è più ha fatto, però una difesa è merda, voglio. Non si salva nessuno, anzi l'unico che salvo questa sera è Lozano, ancora una volta Lozano, che oltre il gol si fa un mazza così, perché ha da fare tutte cose su Lis. La difesa di merda, perché sul primo gol di Zapata, grande gol di Zapata, ma sai che lo guarda e Maksimovic che indietreggia. Voglio, ma che schifo è? Ma che difesa è merda tenim? A Pessina lo fanno fare quello che vola, Ilicic, voglio, mamma mia, ma quasi abbiamo preso solo due gol nel primo tempo, è poco perché l'Atalanta meritava molto di più, ha meritato l'Atalanta ragazzi, non ci sono scusati, l'Atalanta ha meritato di andare in finale, perché è squadra l'Atalanta, noi non siamo una squadra, voglio, noi ci facciamo morire un gol. Bakayoko che è un giocatore Bakayoko, mamma mia, andiamo a prendere i scarti delle altre squadre. Osimhen dal primo minuto non reggeva un pallone, ma che cazzo fa, tu aiuto, anche Gattuso, ma come l'ha studiata sta partita? Che prima in una partita Osimhen lo fai giocare gli ultimi 15 minuti e ora me lo metti dall'inizio partita quando ancora non è in condizione, che arrivo sull'issimo pallone. Petagna me lo metti gli ultimi 7 minuti. Che cazzo, sembra così con te. I cambi me li fai sempre all'ultimo, quando ormai è già persa la partita. Mi hai fatti i cambi quando l'Atalanta ha fatto il terzo gol. Se ne hanno tutti quanti, raga, questo ci vuole. Che i giocatori che ci sono a tanto tempo se ne hanno lavato su cazzo, compreso l'allenatore, prendere un nuovo allenatore, innovarci da giocatori come Meret, Zielinski, Demme e via dicendo. Bakayoko se ne ha a fanculo, Maksimovic, Puris se ne ha Mario Rui, non voglio proprio chiudere. Lo Botka non ne parliamo proprio, anche se quando è entrato in questa partita ha fatto benino, devo dire, lo Botka stavolta. Ma tu mi fai sempre all'ultimo questi cambi, che tu? Ma che cazzo? Perché poi secondo tempo abbiamo giochicchiato, ma comunque l'Atalanta ha meritato, ci ha piato appallonato, voglio. Ma avete visto che salvataggio ha fatto Spina? Un paio su Pessina e un altro su Zapata, miracolosi. Voglio, chissà, l'Atalanta meritava molto di più. Ci è andata di lusso il 3-1, ragazzi. Che squadra di merda, che si ma una squadra di merda, sì. Sì, ma una squadra di merda. Fate schifo tutti quanti. Tutti vi dovete vergognare, voglio. Vi dovete vergognare. Non ci meritano a noi tifosi del Napoli, questi giocatori. Non ci meritano. Sono una chiave che tutti quanti. Demme che doveva giocare e mi mette una volta a Bakayoko e c'è rutto cazzo che tu e Bakayoko e basta questo Bakayoko e basta m'hanno allenato volta da dove è venuto chi so io, m'hanno allenato a capo e bomba mi mette alla fine, vabbè niente, il Mas nemmeno si è visto, ma giocate il Mas. Maronna, Maksimovic mi mette ancora una volta, Maksimovic ancora una volta. Poteva riprovare Di Lorenzo e Rachmani, no, era mettere una volta Maksimovic. Rob che ti ha buttato in cesso, già non pare partire, a miserata volta. Ma va fa mo, che basta, ma c'è tutto cazzo. Buonanotte, voglio, è come sempre, al di là del risultato, sempre e solo forza napolense.